I'm coming home, I'm coming back down tonight Cause I've been here for one time, it's vitalized Compilo? Sì, ti devo chiedere di compilarmi questa per lo spazio di una strada Cioè, la strada stale, non so sapere, è sempre dritta poi a una volta che arrivi la strada Dritta Devi stare Salute, ciao